Musica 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 Quindi andiamo con il dead smash a squadra e che cazzo Che cazzo di mappa capiterà Iniziamo Con Combine La mappa più brutta che ci sia Per un dead smash a squadre Cercherò di bestemmiare il meno possibile Madonna ca non penso proprio che ci riuscirò Eh vabbè io entro in una partita Dove Dove C'è a fianco I raps ma che palle Dai c'è dai Allora Usiamo il buon p Allora i raps sono Già il fatto che Ehm Ehm Ho startato una partita Un dead smash a squadre Allora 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 Allora